Ciao, sono Brian. Io sono Chloe, piacere di conoscerti. Senti, Chloe, non è che ti andrebbe di mangiare un boccone insieme qualche volta? Sarebbe fantastico! Grandioso! Vedi, è così che si conoscono le persone. Ho provato con gli appuntamenti online, ma là c'è troppa competizione. Da poco single, basso mappiacente, leggermente peloso. Da poco single, basso mappiacente, leggermente peloso. Da poco single, basso mappiacente, leggermente peloso. Ciao, sono Al Harrington, venditore di strambi e ondeggianti tubi gonfiabili con le braccia che si dimenano a causa di un divorzio. Ai limiti della gente e alle tante punzecchiature del mio analista, adesso sono in cerca di compagnie online come venditore da poco single, basso mappiacente, leggermente peloso. E mi piacerebbe convertire il mio spudorato e bellissimo profilo internet e le mie vecchie foto ritoccate in una proficua notte di intima felicità con te! Ehi, potreste abbassare un po', sto leggendo. Sì, to Brian, siamo arrivati prima noi. Sì, Brian, va a leggere in camera tua. Non ho una camera mia. Sì che ce l'hai, il cesto di vimini in lavanderia con dentro il logro tappeto del bagno. Cavolo, non ho mai pace e tranquillità in questa casa. Ora sai come mi sono sentito il martedì grasso. Ehi, fate un po' di silenzio, sto cercando di dormire io! Facci vedere le tette! Come? Le mie tette? Aspetta, io non credo che... Oh, caspita, DJ Ellie! Oh, chissà che mi daranno se mostro questo! Le regole di questa città sono poco chiare. Ah sì? Guarda là, tuo figlio è sul tetto. Stevie, scendi dall'assù immediatamente! Strozzati, puttana! Ho detto subito, Stevie, se no sono guai! Quanti peli grigi ti sei strappata oggi, vecchio cesso! Non hai nessunissima autorità, fai pena come genitore. Io faccio pena come genitore e tu abusi dei bambini. Sai una cosa, d'ora in poi non voglio più che le nostre famiglie abbiano niente da spartire. Beh, Cleveland, le due gatte qui si stanno facendo le unghie. Ci vediamo domani, eh? Questo comprende anche te, Peter. Non voglio che tu rivolga più la parola a Cleveland. Cleveland ti proibisco di parlare ancora con Peter, capito? Ehi, Lois, guarda, sto fumando! Non hai nessun cazzo di controllo, sono un bambino da tetto ora! Io non sono preoccupato, darò tutto quello che ho, Meg. Come faceva Scari con i motori dell'Enterprise. Scotty, serve più velocità! Le sto dando tutta quella che ha, capitano! Non può averne di più! Presidente, c'è Coffin V subito l'energia ausiliaria a... Scotty a ponte! Capitano, è una cosa un po' imbarazzante, ma... Non avevo notato che la piccola leva che sto spingendo è solo a due terzi della salita e in realtà posso spingerla di più. Grandioso, Scotty! Signor Spock, presto, mi dia in... Capitano, sempre Scotty, lei... Lei non ci crederà, ma... Qui c'è anche un'altra leva! L'astronave può andare tre volte più veloce! Io... Mi dispiace, adesso... Adesso mi sento un completo idiota! Non preoccuparti, Scotty! Tenente Ura, apra un canale di comunicazione... Capitano, io... Io devo interromperla di nuovo. Stavo pensando a quella frase, le sto dando tutta quella che ha. Per anni mi sono completamente sbagliato! Mi sento malissimo! Insomma, se penso ai brutti momenti che abbiamo passato, bastava solo andare più veloci! Mi dispiace, capitano! Scotty, è tutto a posto! No, non lo è! Eric è morto! E al funerale ho detto alla moglie esattamente questo! Le sta dando tutta quella che ha! Scotty, non preoccuparti! Sulu, punti i Faser! Capitano, mi scusi ancora, ma non abbiamo abbastanza cristalli di dilitio per azionare i Faser! Ho perso tutta la mia credibilità, vero? Meg, che stai facendo? Faccio scivolare il vento sulla mano, a volte mi piace far finta di volare, e poi fai il solletico! Cosa stupida! Il vento costringe la mia mano ad andare indietro, ma non lo permetterò! Io sono più forte dell'aria! Oh mio Dio, papà, ti si è staccata la mano! È tutto a posto, io posso rigenerarmi! Io mi chiamo Retepp, e sono l'essenza del male! Sono una vergogna per la mia specie, come il vigile distributore di Chewingham! Oh, ma che disastro! O'Connor è un cane nel traffico! Non è colpa sua, era un grande a distribuire Chewingham, non dovevano promuoverlo! Buon per te, Lois, diventerai famosa come Paul Revere! Gli inglesi arriveranno presto! Resisteremo, e ci batteremo fino alla morte! Sì, sì! Anche se, uno di noi dovrebbe andare ad avvertire gli altri che stanno arrivando gli inglesi! Non io! No, io voglio combattere! Oh, Cribbio, ce l'ho io al cavallo! Beh, forse vuole andare qualcun altro? Vado io! Nessuno? Bene, i vostri nomi passeranno alla storia! Signore e signori, ecco a voi il grande Quagini! Ehi, gente, eccola qua la festeggiata! Oh, ma cos'hai dietro l'orecchio? Oh, è un preservativo! Quagmire, per favore non toccare la mia bambina col profilattico! E come prossima magia, dividerò la mia bella assistente a metà! E non come pensate voi! Questo non serve! Lois! Mamma! Stewie, che succede? Perché ancora non dormi? Non ci riesco! Dov'è quella donna? Voglio la favola della buonanotte! Oh, è alla raccolta di sangue! Facciamo così, ti leggo questo libro! Si intitola L'Apatico George! George era una scimmia curiosa ma dopo un mese in cattività aspettava solo l'ora dei pasti Volevano farlo accoppiare ma aveva perso interessi anche per quello Dopo vent'anni e milioni di incassi per lo zoo George morì Ok, basta così So io che cosa ti aiuterà a dormire Aspetta qui Lo spero perché ho provato di tutto Contare le pecore fare i pensieri da nanna ho anche ingaggiato Sandman Sabbia, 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 sabbia e buonanotte! Ti do un goccio di questa roba ti aiuterà a dormire Che cos'è? Sciroppo per la tosse non è per bambini ma un misurino può andare Allora è questo che mette sempre a rischio la vita di Lil Wayne Ah, com'è rilassante! Potrei farci l'abitudine come quando mi sono abituato ai pannolini europei Non badate a me prendo un po' di formaggio e del vino Se qualcuno mi cerca sono a bordo piscina accanto alla mia ragazza sexy con i denti tutti cariati Oh, cacchio sono una vera delizia Li hai fatti tu, Lois? Sì, ho trovato una vecchia ricetta di mia nonna e ho fatto un'infornata speciale per la raccolta di sangue Beh, meno male sono eccezionali anche più saporiti dei capelli di Colby Britton Che goduri hai i tuoi capelli E tu chi sei? Quello che ha ucciso la tua guardia del corpo Questo spazio sarà perfetto, Peter Sì, non c'è dubbio Ora manca solo il nome del negozio Oh, ci sono i biscotti della moglie di Peter Lo adoro e adoro anche te Davvero? Certo Siamo andati così e così nel metter su famiglia ma questa attività sono certa che verrà fuori un'opera d'arte Puoi dirlo forte Saremo una grande squadra Come Mosè e il suo amico che collezionava conchiglie E vai! Non posso crederci, Peter Il nostro primo giorno in affari D'accordo Abbiamo del lavoro da fare quindi rimbocchiamoci le maniche e cominciamo C'è molto da fare Ci rimbocchiamo le maniche e facciamo quello che va fatto Non siamo dei perdi tempo Ci rimbocchiamo le maniche e lavoriamo Le braccia ti sono diventate viola Viola di successo È il colore dei soldi Devi lavorare per due e pagarti solo per uno Quindi rimbocchiamoci le maniche e mettiamoci al lavoro Qualunque questo sia anche più sporco Noi ci rimbocchiamo le maniche e andiamo avanti Il successo non è dovuto Il successo va conquistato Quindi diamoci dentro Ok, vado a pranzo Ora che cosa farai con il negozio? Beh, ho parlato con la banca e hanno accettato di riprenderselo Dio ama biscottino Menebocchiamo le maniche Grazie a tutti